La chiave che ha permesso agli inquirenti di far luce sul malaffare legato agli appalti della ricostruzione del post-terremoto dell'Aquila è un imprenditore veneto. Daniele Lago, imprenditore di Bassano del Grappa e titolare della Steda, sarebbe lui ad aver spifferato agli inquirenti come in cambio di 300.000 euro sia riuscito a aggiudicarsi la fornitura di moduli abitativi provvisori per la città martoriata dal sisma. Con la sua impresa inoltre è riuscito a far parte di una cordata di aziende che stanno occupandosi dei lavori di ricostruzione. La sua collaborazione sarebbe stata preziosa per il sistema di tangenti scoperto dalla squadra mobile del capoluogo abruzzese, un'operazione che ha fatto finire agli arresti domiciliari 4 tra funzionari pubblici della città. Nell'inchiesta ha coinvolto anche il vice sindaco che si è dimesso, l'imprenditore veneto è indagato. L'accusa per gli arrestati è di millantato credito, corruzione, falsità materiale ideologica e appropriazione indebita. Con un meccanismo di dazioni in denaro e in case prefabbricate, gli imprenditori ottenevano appalti per la messa in sicurezza di edifici danneggiati dal terremoto, un giro di circa $500.000 di introiti. Well, I heard there was a secret chord that David played